Si un nuovo a scavita Si non da perché non è un putacale Si stai a un'azione buona Si che hai è tuore Non ti dico che non ti dico che non ti dico Non è vero No Non ti dico che non ti dico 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 Sì Wow. Voi potrezzare un truc che fanno gli armistetti. T'accordo? No, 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 no. No, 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 no.